Sulle alte colline, non molto lontano, giocano i teletubbies tenendosi per mano Uno Uno Due Due Tre Tre Quattro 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 Teletubbies È l'ora dei teletubbies È l'ora dei teletubbies Tinky Winky Tinky Winky Tipsy Tipsy La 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 Po Po Teletubbies Teletubbies La no Ciao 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 Tante coccole Oh oh Dove sono andati i teletubbies? La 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 Lala La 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 Oh-oh! Oh-oh! Ah-ha-ha! Winky-winky! Bipsy! Lala! Guardia! Guarda! Oh-oh! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Andiamo a fare una passeggiata! Siamo nel bosco senza scarpe nei calzini! Vieni, Penelope! Non correte! Camminate lentamente! Come vi sembra? Sembra molto fredda! Vieni, Penelope! Ho trovato un sentiero! Tieniti! Opla! Penelope! Fai attenzione! Come si scende? Devi... Devi fare un salto e scendi! Oh-oh! Accidenti! Che salto! Daniel ha lasciato le sue impronte! Devo seguire il sentiero! Devo seguire il sentiero! Ci sono dei sassi! Lo sto facendo tutto da sola! Sto arrivando! Ora cammino nella pozzanghera! L'acqua è fredda! Saltate anche voi con me nella pozzanghera? Anche io! Guarda, mamma! Guarda le mie impronte! Devi lavarti i piedi, Penelope! Sono piani di fango! Ehi, guarda! Ho trovato dove possiamo arrampicarci! Guarda! C'è un rubinetto! Guarda! Ciao! Finito! Ciao! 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 Oh! Ancora! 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 Ciao! Ciao! Andiamo a fare una passeggiata! Vieni, Penelope! Ho trovato un sentiero! Salto nella pozzanghera! Guarda le mie impronte! Devi lavarti i piedi, Penelope! C'è un rubinetto! Guarda! Ciao! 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 Oh! Oh! Che cos'è? Un giorno a Teletabilandia, Lala aveva i piedi pieni di fango! Oh! Acci d'erbolina! Oh! Poi è apparso qualcosa da molto lontano! Oh! Oh! Che cos'è? Oh! Che cos'è? Era un tappeto! Oh, un tappeto! Un bel tappeto! Che bel tappeto! Lala voleva camminare sul tappeto! Lala cammina sul tappeto! Lala, Lala! Lala, Lala, Lala! Lala sul tappeto! Oh, guardate! Lala ha lasciato le sue impronte sul tappeto! Oh, oh! Il tappeto ora è pieno di fango! Oh, tappeto con fango! Lala sapeva cosa fare e cantava una canzone speciale! Oh, Lala canzone speciale! Lala, Lala, Lala! Tappeto! Lala, Lala, Lala! Tappeto! Lala, Lala, Lala! Tappeto! Ora il tappeto era pulito! Tutto pulito! Che tappeto pulito! Tappeto pulito! E poi il tappeto era scomparso! Oh! Non c'è più! Ciao, ciao, tappeto! Poi Lala sentiva uno squillo! Oh! Era il tabby telefono! Oh! Tappby telefono! Tappby telefono! Oh! Tappby telefono! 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 TABBI TELEFONO! Adesso era il turno di Lana! Evviva! Evviva! TABBI TELEFONO! Ciao, Lola! Ciao, TABBI TELEFONO! Lana, è l'ora del tuo ballo del TABBI TELEFONO! Sì! TABBI TELEFONO! TABBI TELEFONO! TABBI TELEFONO! Non c'è più! Non c'è più! Ai Teletubbies piace il ballo del TABBI TELEFONO! Ballo del TABBI TELEFONO! Ballo del TABBI TELEFONO! E i Teletubbies si vogliono molto bene! TANTI COCCOLE! TANTI COCCOLE! TANTI COCCOLE! È l'ora del TABBI CHAUCHAO! È l'ora del TABBI CHAUCHAO! NO! Ciao, ciao, Tinky Winky! Ciao, ciao… Ciao, ciao, Dipsy! ciao, ciao Ciao, ciao, LALA! Ciao, ciao! Ciao, ciao, Po! Ciao, ciao! Sette te! Sette te! No! No! Ciao, ciao, Teletubbies! Ciao, ciao! Il sole tramonta, gioca a nascondino! Ciao, ciao, Teletubbies! È l'ora del lettino! Ciao, ciao! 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 Sulle alte colline, non molto lontano, giocano i Teletubbies tenendosi per mano uno, una, due, tre, tre, quattro! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Teletubbies! È l'ora del teletubbies! Tinky winky! Tinky winky! Tinky winky! Tipsy! Tipsy! La la! La la! Po! Teletubbies! Teletubbies! No! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Tante coccole! Ciao! Dove sono andati i teletubbies? Bola! Bola! Ciao ciao! Ah-oh! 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 Quinkì winkì! Dipsy! Lala! Dipsy! Dipsy! Ciao ciao! Ciao ciao! Ciao ciao! Ti va di provare? Sì! Siamo alla festa delle polle! Pronti? Che bello! Wow! Dobbiamo provare tutti! Fanne un'altra, Miss Bubble! Guardate quanti colori! Rosa! Verde! Verde! Pose! Che bello! Vole! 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 Cosa suas brought? Vole! Vole! Che bello! Vole! Vole! Ciao ciao! Ciao ciao! Guarda! Ancora ancora! Ancora ancora! Ancora ancora! Ciao ciao! Ciao ciao! Siamo alla festa delle polle! Dobbiamo provare tutti! Ciao ciao! Ciao ciao ciao! Ciao ciao ciao! Un giorno a Teletubbillandia era l'ora della Tabby Pappa. Tabby Pappa! Tabby Pappa! Tabby Pappa! Tabby Pappa! Stava per iniziare il giro sul trenino della Tabby Pappa. Siete pronti Teletubbies? Pronti! Via! Via! Uuuu! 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 Le luci si erano spente. Uuuu! Le luci si erano accese Il trenino si era fermato Il giro della Tabby Pappa era finito Il trenino della Tabby Pappa aveva fatto tanta Tabby Pappa E tante bolle di Tabby Pappa Tante bolle! Bolle, bolle! Bolle, bolle! Ah, sì di bolle, bolle, bolle! Bolle, bolle! Quante belle bolle! Bolle, bolle! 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 bolla scappiata! che teletubbies pasticcioni! teletubbies pasticcioni! Nunu doveva ripulire tutto! Grazie, Nunu! Grazie, Nunu! Grazie! Grazie! Grazie, Nunu! Grazie, Nunu! Grazie, Nunu! Tante balle! È l'ora della nanna per i clet Rabbi! Nanna Estetubbies! Nanna Estetubbies! Nanna Estetubbies! Era l'ora della nanna per i Tidli Tabis Oh, guarda! Nanna, Tidli Tabis Buonanotte, Dada Buonanotte, Ambi Pambi Buonanotte, Pa Buonanotte, Ping I Tidli Tabis andavano a dormire Buonanotte, Tidli Tabis Ciao, ciao I Tidli Tabis erano andati a dormire I Tidli Tabis dormono I Tidli Tabis vogliono bene ai Tidli Tabis Tidli Tabis Tidli Tabis I Tidli Tabis amano le bolle I Tidli Tabis amano le bolle E i Tidli Tabis si vogliono molto bene Tante coccole Che coccole pasticcione È l'ora del Tabis ciao ciao È l'ora del Tabis ciao ciao Nooo Ciao ciao, Tinky Winky Ciao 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 ciao, Dipsy Ciao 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 ciao, Lala Ciao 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 ciao, Bu Ciao ciao Settete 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 Nooo Nooo Ciao ciao, Teletubbis Ciao ciao Il sole tramonta gioca a nascondino Ciao ciao, Teletubbis È l'ora del lettino Ciao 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 Grazie a tutti Sulle alte colline, non molto lontano, giocano i teletubbies tenendosi per mano Uno Una Due Due Tre Quattro Quattro! Teletubbies! Ciao! È l'ora dei teletubbies! È l'ora dei teletubbies! Tinky Winky Dipsy La la Po Teletubbies Teletubbies Tano Ciao! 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 Tante coccole! Tante coccole! Oh oh! Dove sono andati i teletubbies? Ciao, ciao! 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 Winky Winky! Nipsy! Lala! Ciao, ciao! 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 Ancora, ancora! Ancora, ancora! Ancora, ancora! Ciao, ciao! La mia tata ha una sorpresa per me. Devi tirare lì, Jackson. È un carry-on. Appoggialo lì. Così. Bravo. Mi piace. Ciao! Un giorno a Teletabilandia è apparso qualcosa da molto lontano. Guarda! Cos'è? Cos'è? Era un carry-on. Oh, è un carry-on! Un carry-on! Un carry-on! Tinky Winky girava la manovella del carry-on. Tinky Winky gira la manovella! Cos'è? Ancora, ancora! Ancora, ancora! Che incantevole melodia! L'incantevole melodia faceva venire voglia a Po' di ballare. Po' balla! Po' balla! Tinky Winky girava la manovella e Po' ballava. Oh, Tinky Winky gira la manovella! Po' balla! Tinky Winky gira la manovella! Tinky Winky girava la manovella velocemente. Giro la manovella veloce! E Po' ballava velocemente. Po' balla veloce! Oh, Tinky Winky gira la manovella veloce! Tinky Winky girava la manovella lentamente. Oh, Tinky Winky gira la manovella lentamente. E Po' ballava lentamente. Po' balla lentamente. Tinky Winky girava la manovella al contrario. Tinky Winky gira la manovella al contrario. Gira al contrario. E Po' ballava al contrario. Po' balla al contrario. Tinky Winky girava la manovella al contrario. Alla contrario. Poi il carry-on era scomparso. Tutto sparito. Tutto sparito. Tutto sparito. E' l'ora della nanna per i Tidli Tabis. E' l'ora della nanna per i Tidli Tabis. Tidli Tabis ora nanna. Tidli Tabis ora nanna. Era l'ora della nanna per i Tidli Tabbis Tidli Tabbis, Tidli Tabbis, Tabbis, Tabbis Buonanotte, Dada Dada Buonanotte, Ambi Pambi Ambi Pambi Buonanotte, Pa Buonanotte, Pink Buonanotte I Tidli Tabbis andavano a dormire I Tidli Tabbis fanno la nanna I Tidli Tabbis erano andati a dormire I Tidli Tabbis fanno la nanna I Tidli Tabbis vogliono bene ai Tidli Tabbis Tanto bene ai Tidli Tabbis E i Teletabbis si vogliono molto bene È l'ora del Tabbis ciao ciao È l'ora del Tabbis ciao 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 Tinky Winky Ciao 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 Dipsy Ciao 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 Lala Ciao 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 Po Ciao ciao Sette te Sette te Sette te Sette te No No Ciao ciao Teletabbis Ciao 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 Il sole tramunta gioca a nascondino Ciao ciao Teletabbis È l'ora del lettino Ciao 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 Grazie a tutti